La Compagnia del Cibo Sincero assume un respiro regionale. Dal 1 gennaio 2015 infatti sarà attiva la nuova APS denominata Compagnia del Cibo Sincero Sicilia. Le compagnie comunali di Sambuca di Sicilia e Ribera confluiranno quindi nella nuova realtà. Presidente regionale sarà Paolo Armato che ha rivestito fino ad oggi il ruolo di presidente della Compagnia di Sambuca di Sicilia. Naturalmente cibo a chilometro zero e a prezzi sostenuti saranno sempre i punti cardine della nuova realtà che si propone di far conoscere le nostre delizie nel rispetto della genuinità e della freschezza. Sin dalla costituzione della Compagnia anche a livello locale diverse sono state le iniziative promosse. In particolare da Sambuca di Sicilia ampio successo hanno ottenuto le lenticchie di ustica e l'olio evo di antico frantoio, la befana a chilometro zero della massaria Ruvetto. Raccontiamo e degustiamo del Don Giovanni Hotel, il percorso del contadino della Cantina Patria ed ancora il concorso Pizza Belicina con Bastella del Belice Dopp, ai sapori dei legumi, la lumaca del Belice, la salsiccia di Caccamo, le degustazioni dei vini delle cantine Cellaro, di prima Donna Fugata, Monte Olimpo, Patria, Guanà, le grappe, il cioccolato e i sigari di slow smoking. Così con il nuovo anno un nuovo percorso itinerante si profila con altrettante iniziative sempre all'insegna del gusto e del made in Sicilia. La precedente logica locale lascia in questo nuovo progetto dunque il posto alla nuova identità regionale che permetterà al neo direttivo presieduto da Paolo Armato di poter continuare a promuovere e diffondere i principi della compagnia del cibo sincero in un'ottica più ampia, offrendo come detto percorsi itineranti che daranno l'opportunità ai soci di fare nuove esperienze culinarie e culturali anche in altri territori. Attiva anche la nuova pagina Facebook Compagnia del Cibo Sincero Sicilia che sarà sempre aggiornata sulle iniziative promosse. Auguri dunque alla Presidente Paolo Armato e al nuovo comitato direttivo all'insegna del cibo sincero e genuino, tutto rigorosamente siciliano. Grazie a tutti.